Pronti? 1, 2, 3. Buono questo segnale con in vantaggio Numero veloce 2, Amateur. Aria Pink Squalifica per Aria squalificato. Pink, Amateur velocissimo al comando nei confronti di Axel Nib. Completamento della piegata, in terza posizione intanto è rimasta Adelasia. Poi il resto dei concorrenti è partito molto bene, attenti al lupo, che figura in sesta posizione alla corda. Se ne vanno intanto i 400 in 39, Africa Jet invece in ultima posizione, che Aria Pink è squalificata. Tanto continua a comandare la corsa Amateur nei confronti di Axel Nib e Adelasia, non cambia nulla, Aviostella in quarta posizione, poi in sesta c'è il favorito Attenti al Lupo. Tanto 46,6 per i 600 e siamo ormai al completamento del primo giro, con Amateur che procede in vantaggio, 1 e 2, gli 800 iniziali. A questo punto muove Attenti al Lupo. Progredisce sulla piegata, raggiunge Aviostella, ma intanto davanti è sempre Amateur che completa in 1,17,5 il chilometro iniziale. Attenti al Lupo gradualmente si porta in avanti, sopravanza Aviostella e cerca di avvicinare i primi. Ora arriva il sediolo di Adelasia. La schiena di Attenti al Lupo è presa da Aviostella, poi anche All About Be cerca di farsi luce, mentre Africa Jet rimane nella posizione di coda. Non si lascia avvicinare per il momento Amateur, che va via con parziali che impediscono ad Attenti al Lupo di avvicinarlo. Ora però Attenti al Lupo comincia a fare sul serio a sua volta e raggiunge in seconda posizione Axel Nib, lo sopravanza. Arriva a tiro di Amateur quando siamo al paletto dei 400 metri conclusivi, si accoda per un attimo in seconda posizione, 11, poi sposta. All About B squalificato. Squalifica intanto per All About B, mentre ha spostato anche Adelasia. Viene a centropista ora anche Alfred. Completamento della curva finale con Amateur che si presenta in vantaggio. Attenti al Lupo che ci prova. Amateur ancora una lunghezza abbondante di margine ai 100 conclusivi. Si ingamba nuovamente Attenti al Lupo, ma c'è Adelasia che scatta mentre sbaglia Amateur ed è Adelasia che a sorpresa viene a vincere nei confronti di Attenti al Lupo. Terzo posto per Alfred, poi Aviostella e gli altri. 1,16,5 il successo per l'estremo outsider del campo. 87 a quota, 101 a quota fissa, 87 al totalizzatore per Adelasia e Vincenzo Mango. Il secondo posto per Attenti al Lupo, mentre al terzo, andiamo a rivedere, è il numero 10, Alfred. Successo quindi per Adelasia, davvero a sorpresa, l'estremo outsider del campo viene a vincere anche in maniera netta sul traguardo. Vedete l'errore di Amateur, che era comunque già in difficoltà un po' nelle fasi finali, poi ha avuto un inciampone che probabilmente gli fa perdere anche il secondo o il terzo posto, ma la vittoria di Adelasia decisamente a sorpresa, con Vincenzo Mango in sediolo. Vi ricordo il prossimo appuntamento è per domenica 24 ottobre.